Prima di guardare il video, ti chiedo un piccolo favore. Schiaccia il tasto iscriviti e metti mi piace. Grazie mille! Massimiliano Gallo, noto attore italiano, è diventato papà per la seconda volta con la sua compagna Shalana Santana. La loro bellissima bambina, Artemisia, è nata il 19 febbraio, pesando 3,860 kg. Questo dolce arrivo è stato annunciato con gioia dalla coppia attraverso una tenera foto del cartellino con il nome e la data di nascita della piccola. Artemisia è il primo figlio della coppia, che si è unita in matrimonio nel 2022 dopo sette anni di amore. Entrambi hanno già esperienza come genitori, avendo avuto figli da relazioni precedenti. La loro unione si rafforza con questa nuova gioia e non c'è dubbio che Artemisia sarà accolta con tanto amore e felicità nella loro famiglia. Questo annuncio riempie di gioia i fan, che non vedono l'ora di seguire il percorso di crescita di questa nuova arrivata nella famiglia Gallo Santana.